Sei proprio bravo Franco Però ti manca qualcosa Ti manca l'urlo isterico della folla Ti manca il tripudio di Sanremo E si tu fai delle gran belle musiche Però a te ti strappano i pezzetti di giacca Per fare delle riquie E perché? Perché ti manca la canzone Ma io scrivo delle canzoncine Poi me le arrangio E poi va a finire che me le canto da solo In bagno alla mattina Ho capito Fai musica da bagno No la verità è questa Che le canzoni che scrivo io Malgrado non siano poi difficili Possono essere cantate da quei 4 o 5 cantanti Che se fossero invitati a canzonissima Prenderebbero zero Gli ultimi della classe? No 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 i primi i bravi A mio avviso anzi Ce n'è qui uno Ce n'è qui uno Arrivato fresco fresco come un uovo di giornata Bruno Martino Prima che tu canti la tua canzone Sonia Volevo chiederti una cortesia Siccome nessuno canta mai le mie canzoni Hai sentito cosa diceva Paolo E io ti considero uno di quelli che Che prende zero a canzonissimo D'accordo Vi sono anche dei precedenti Come canzoni mie no? Una Bene Va bene Vorresti non so Vediamo Sì Dunque Stazione Termini Sempre fatta apposta su isola Vediamo un po' Magari in un tono più basso Stazione Termini Una domenica Con gli occhi lucidi Qualcuno se ne va Sembra impossibile Mi devi credere Parte una donna Resta vuota Resta vuota la città Pian piano torno a casa Solo triste E mi consolo un po' Parlando col soffitto Di te Pian piano torno a casa Pian piano torno a casa Solo triste E mi consolo un po' Parlando col soffitto Di te Grazie Bruno Arrivederci a Sonia Paola Hai sentito che bravissima Bravissimo Poi Con l'atmosfera giusta Sì Come nei film Come nei film americani Quando c'è lui a cavallo Che va verso una strada Che conduce a un orizzonte di fuoco Rossa di sera Rossa di sera Del tempo al sud E sulle isole Moglie buoi? Dei paesi bassi Chi fa da sé? E' un egoista Chi la fa? L'aspettini Can che abbaia? Can che abbaia? Can che abbaia? Non more than jazz quartet Ride bene Chi soffre il solletico? Chi tardi arriva? Maleducato Chi vive sperando? Muore